Quando dorme, il bambino lo amiamo infinitamente, zitto, la bocca aperta, indifeso. Ci ricorda così sarà, quando morirà. Perché meglio di esso non sarà mai più. Che diventiamo noi una natura morta. Genitori, guarda il bambino che sono. Mi hanno fatto un buco! Mi hanno bucato come una scatola. Tutti gli anni che ho danzato scorrono qui accanto alle scarpe. L'amore per l'arte subisce oggi, ora, un colpo fatale. Io faccio ricorso! Non portatemi niente, venite con noi. Ci ammazzano tutti! Ci ammazzano tutti! Noi non possiamo venire. Ma va? Sì, il nostro bambino dorme. Ma va? Sì, pare che di notte si apra in loro la personalità, che si riveli l'anima. Bambini! Ma come fate a dormire così? Come se il mondo fosse un posto da sogni tranquilli! Se ci pensaste meglio, striscereste contratti a quattro zampe, urlereste di paura, prendereste a pugni i muri! Così deve vivere un uomo intelligente! Shh. Il bambino, soprattutto il bambino, non va svegliato! Le allarmi! Svegliatelo! Sono arrivati i pagliacci in città! Consiglio a chi non è ancora nato di nascere subito. Dio, come amo i bambini. Oh, cucciolo d'uomo con lo scroto vuoto che corri dietro a una palla nel sole. Ma la cosa che mi piace di più in un bambino di 7 anni è dargli appuntamento dopo altri 10. Di sicuro un giorno somigliavi a tuo figlio e di sicuro un giorno lui somiglierà a te. Un sorriso da scemo sempre più largo sopra un tubo appeso sempre più tosto. Tosto, eh? Succhia bene. Perdonatelo. Lo scusi, signora. Lo scusi, ma quello è mio padre. Lei non può fare questo, signora. No, oh, il bambino, soprattutto il bambino. Risparmiare. Grazie mia, che non ritorni. Lo voglio dire addio a mio marito. Che viziata! I lussi sono addii di altri tempi. Che tempi sono questi? In cui morire è facile, ma piangere è diventato un lusso. Piangeremo, piangeremo ancora. Torneranno i giorni felici e allora piangeremo. Piangeremo per tutto. C'è stato un tempo in cui
ero una bambina, sapevo forse chi erano. Se me l'avessero indicato per strada, questo un giorno sarà tuo marito, lui un giorno amerai, io mi sarei messa a ridere. Chiamerò con te, torna infanzia felice, piena di sole e di allegria. Torna infanzia piena di indifferenza per quest'uomo. Nessuno ha parlato di bambini. È mio figlio. Io rischio la vita passando clandestinamente la frontiera. Verremo perquisiti all'uscita del porto. Lui può fare rumore, perdere il controllo. Il bambino mette tutto a rischio. No, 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 il bambino buono. Ieri gli hanno ammazzato il padre davanti agli occhi ed è stato zitto. Non starà zitto quando il pericolo sfiorerà la sua vita. Senti, non c'è niente da fare. Io ho dato tutto quello che avevamo. E lo sai che se restiamo qui ci ammazzano tutti. Mettiti al mio posto. E perché? Io non sono voi. E di voi non mi importa. Ho da fare adesso. Senti. Dimmi. Sì. Questo mi fa male. Perché la mia bambina è morta e il tuo deve vivere? E tu dove eri quando è morta? Non t'ho sentito urlare allora. Ti accoppiavi con tuo marito e bevevi vino quando mia figlia mi agonizzava in braccio. Torturi te stesso e me per niente, fallo per me. E perché? Per niente. A chi vive che almeno rimanga il tormento. 3 anni aveva, 3 anni. Il mondo intero per i suoi genitori, niente per tutti gli altri. E un'altra cosa, dimmela, è molto importante per me. Potresti, senza tuo figlio, potresti vivere senza di lui? No, sul serio, se te lo chiede perché è un pensiero fisso. Potrai vivere senza di lui? No. Invece vivrai, anche se lui muore. E respirerai, e mangerai, e ti laverai, e perderai i liquidi. Vivrai senza tuo figlio, vivrai! E questo è il punto, questo che ci umilia tanto. E possiamo continuare a vivere senza chi c'è più caro al mondo. Sappiamo! No, aiutami! Da qualche parte un bambino sta morendo nel mondo, accoppiati con me. Aiuto, aiutami, chiedo mia madre. Abbracciano soltanto questa bella madre. Lo prenderò, tu dammi solo un piccolo compenso. Vieni a letto con me e prenderò il bambino. Esistono patti peggiori. È un problema. Tu sei un bambino, che problema. E la tua capacità di farti umiliare per vivere non è ancora arrivata alla fine. Quando riuscirai a strisciare ancora fino a farti schiacciare del tutto? Ma io ho paura. Senti, noi mai ci separeremo. Lo sai, vero? E se anche un giorno dovrò dirti di andartene, tu saprai che non dico sul serio e non te ne andrai. Sarà il nostro segreto nascosto. Solo io e te, tu ed io,
che mai e per nessun motivo al mondo ci separeremo. Si sente che questo spettacolo l'hai già fatto. Non solo io, anche lui così, e anche tu così, e tutti quanti così, insieme così, così, così. Senti, non mi stavi sempre appiccicato, eh? Tu devi sapere una cosa. Io ho amato tuo padre molto più di quanto non abbia amato te. A lui ho scelto. Ma a te, chi ti ha scelto? Mi hai fatto soffrire nel nascere e continui sempre a chiedere cose che io non posso darti! Mi sei uscito dal ventre. E allora? A pensarci bene, no? Se tu muori, allora? Capitano! Sono pronta! Portati la sua scritta. Non potevi parlare un secondo fa? Che ti dà la certezza che ti voglia ancora? Ecco il seno! Il seno non è tutto. Però non dicevi così prima, mentre lo toccavi. Mentre lo toccavo, adesso non lo tocco. Ci innamoriamo per un breve attimo e poi non sappiamo di che ci siamo innamorati. Fino al prossimo innamoramento. Sì. E l'intervallo fra gli attimi è più lungo della somma degli attimi. E se diamo qualcosa a voi donne in cambio di quegli attimi di desiderio, è carità, l'elemosina dei mendicanti, elemosina per il tuo seno come l'avrei fatta un gobbo per il suo difetto. Stai al tuo posto, è importante. Dondola la gobba che mi risvegli la compassione. Oggi si fa l'elemosina. Cominciamo a navigare a luci spente seguendo il corso del fiume. Abbiamo almeno un'ora di calma fino alla frontiera. Io sono in cabina. La mostro alla signora. Mamma! Mamma! Shh. Mamma, ora a salvare la vita. Un giorno capirà. Ho già capito. C'era già tutto, insomma. Bambina. Pensiamo che la tua vita e quella di mamma sono sante, eh? Non lo sapevi che stiamo attraversando l'oceano? Ecco, donne, la ricreazione della sua piccola tragedia. Un po' d'aria prima della prossima battista. Miracolo del sonno. Tutta la bellezza del mondo, tutto il suo amore, tutto il profumo, tutto il sapore si concentrano in un bambino che dorme. Bambini, nati per spezzarci il cuore, nati per tamburellare sulle nostre corde più nascoste. Nati perché non vi si possa resistere. Semplice. Siete nati per spezzarci il cuore. Starei al sicuro sulla pietra, vorrei anche un raggio di sole. Riconosciamo il luogo.
dove sono l'impiegato dell'immigrazione della dogana. C'è gente debole e morta di freddo qui che deve scendere subito a terra. Dovrete aspettare. L'impiegato arriva alle 8, ma comincia a ricevere alle 8:15. La speranza che l'impiegato arrivi. La speranza che l'impiegato non sia malato. La speranza che la digestione dell'impiegato stamattina avvenga come dovuto. La speranza nell'espressione del viso dell'impiegato quando si siede alla scrivania. La speranza che il timbro nella mano dell'impiegato si sollevi. Che il timbro nella mano dell'impiegato non rimanga a mezz'aria. La speranza che il timbro nella mano dell'impiegato si imprima sul documento. Che il documento non vada perduto. Che non voli via nel vento. La speranza che non ci sia vento. La speranza che il documento passi dalla mano calma dell'impiegato alla tua mano che trema. Io vengo ogni mattina sulla riva a vedere arrivare le navi dei profughi. Sempre la stessa storia. Vengono mandate via di qui come sono arrivate. Io scrivo di voi che venite dalla nebbia e nella nebbia tornate a sparire. Ma tutto il fallimento umano è impresso sulla vostra nuca che si allontana. Sarò il poeta della nuca umana. Ancora rifugiati. I visti non sono validi, non potete entrare sull'isola. No, ma l'agenzia di viaggio non vuole... L'agenzia di viaggio t'ha imbrogliata. Tutti siete stati imbrogliati, è la vostra condizione di oggi. Siete materiale da imbroglio. Ma questo no, non ho visto, è vero, ma non visto. Tutti, sempre lamenti, sempre mani tese. E tutti qui, tutti da me, tutti vogliono entrare proprio là dove non si può entrare. 40 anni, non è venuto neanche un uccello qui a cacare. E ora quando li ammazzano si ricordano di venire. A uno tagliano la gola e subito preferisce la lebbra. Oddio, le 8:20 del mattino e io già sogno il letto. Paghiamo per scendere. C'è chi paga di più perché non scendiate. Fuori dal patto! Prima c'eravate, ora non ci siete più! Fuori! Oh, io abbi pietà! Non va bene che le persone abbiano la faccia. Non va bene incontrare i loro sguardi per più di un attimo. D'un tratto li riconosci. Porca merda. Hai davanti un essere umano. No, non vi riporto indietro. Ho visto le vostre facce. Peccato. Essere umano. Di al governatore dell'isola che non salvo finché non scendono tutti i passeggeri. Pastore di capre. Allora io avrei detto di sì a tutto il mondo. Che cosa mi sarebbe costato essere umano? Sarei stato favorevole a dare tutto a tutti. Niente sarebbe stato a mie spese. Ma io non sono un pastore di capre. Io dico no. Come trasmettere con quale filo da uomo a uomo la paura di morire? La paura di morire? Sì. Chi non conosce la paura di morire? Noi pregheremo per voi. Un bambino? Sì. E anche se in vita nostra abbiamo già visto dei bambini. È pur vero che come si dice... Ogni bambino inventa di nuovo l'infanzia. Fatelo salire, noi lo accoglieremo. Solo io sono la madre.
Abbiamo tanti orfani qui. Il bambino solo, oppure nessuno. Bambino mio, che fortuna che hai avuto. Il governatore dell'isola è un assassino abbastanza grande da aver bisogno di un po' di pubblicità sulla stampa mondiale. Una bella fotografia con un bambino salvato tra le braccia. Ma me, io lo so che non dici davvero. Io ricordo cosa mi hai detto prima che salvassimo. Mai mi si parerà da te, mai. Dimentica quello che ho detto. Mamma, ma anche questo mi ha detto allora, che anche se fossi stata costretta, io avrei saputo che non lo dici davvero. Qualcosa è cambiato. Non c'è tempo adesso. Senti, io sono tua madre e ti ho dato la vita. Ma il mondo adesso è fatto in modo tale che la vita è con quell'uomo lì e con me solo la morte. Ho capito, mamma, sì, ci separeremo davvero. Ma davvero, davvero non ci separeremo, vero mamma? Dimentica! Dimentica, scorda! Dimentica! Scorda! Come? Quello che ho detto. Scorda. Davvero, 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 davvero non ci dobbiamo separare. Scorda tutto, va! Ma come e devo non scordare non... tutto solo questo? E come faccio a sapere cosa scordare e cosa no? E quando tu sei mia madre, mamma, allora adesso chi è chi? Chi ha dato la vita? Chi mi uccide? Chi ride con me? Chi di me? Tutte le facce si sciolgono. Colano come nel sogno, mamma. Dov'è la faccia della luce del giorno? Vai via, vai via. Portatemelo via. Portatemelo via da me. Il mio bambino. Mamma, no, mamma, no, mamma, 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 mamma. Succedono non lontano, non nei libri. Giorno dopo giorno, sulla soglia della tua porta, accanto al giornale del mattino, alla bottiglia del latte, vengono deposti anche i cadaveri. Hai promesso, Cordi? Hai visto le nostre facce? Hai detto... Basta, Francesco. Basta, Francesco. Basta. Cammino mio, con la tua manina stupida hai fermato la tua sentenza di morte. Però che bellezza c'è nel gesto di mio figlio, Quanto è giusto questo gesto, quanta bellezza c'è nascosta. È mio figlio questo. Quale cuore di madre non si riempirebbe d'orgoglio? E viene a morire con me. Thank you.
Noi siamo i bambini silenziosi del mondo, i bambini morti. Mentre giocavamo in cortile, nel momento della gioia più grande, dell'allegria, ci hanno preso e gettato in una fossa. Quando ci alziamo, quando usciamo alla luce, ho visto un angelo. Navigava nel sole, si immergeva piano piano come in un mare di miele. È sceso a sussurrare: riposate ancora un po', finché non si arrivi alla quantità stabilita di amici e fratelli vostri che come voi dovranno morire. Sono anni che ascoltiamo questa promessa e ogni giorno vengono quei bambini ammazzati, la terra si riempie di sangue e di grida. Dici esattamente qual è la quantità stabilita. Io gli ho chiesto qual è la quantità stabilita. Lui mi ha capito. Ha sorriso e ha sussurrato: ancora un bambino e la quantità stabilita sarà perfetta. Ancora solo un bambino morto, così ha detto, uno solo. Fra un po' ci sveglieremo, la luce della resurrezione brillerà su di noi e ci alzeremo, ci laveremo i denti, la faccia e al sole. Quando muore il bambino, com'è urgente adesso la morte dell'ultimo bambino. Eccolo! Salve, bambini morti. Io ho portato mio figlio, è morto. Vieni a sdraiarsi con lui. Io non ti lascerò da mamma. Adesso. Come un gioiello preso proprio. Ai, io sarò per te. Sì, mamma, io ho capito qual è il mio posto. Ancora con la benedizione del mamma. Mamma, non mettermi. Ti metto giù. Questo bambino, ecco, quando ero fidanzata, sapevo forse chi era. Ah, questi bambini, che disobbedienti che sono. In inverno mai mettersi la canottiera e in estate soltanto stivali e maglioni, per non parlare poi di lavarsi i denti e andare a letto alle 8. Come sono testardi i nostri piccoli imbroglioni. Ah, silenzio! Arriva! Arriva Messia! Assassini e puttane sbadigliano e prendono un tè. Ti aiuteremo a risvegliare il ricordo di tuo figlio. Là da dove è uscito all'aria del mondo, infileremo e tireremo fuori qualcosa anche noi. Tutto
si è sfatto in un'unica cosa confusa. No, non cederò. Sì che cederà. No. Sì. No. Sì. Ti ricordi come quando ti mettevano a letto? Piangevi amaramente. Il cuore batteva veloce per la voglia di vivere e di giochi. Che peccato per le meraviglie del mondo da lasciare andare fino al mattino. Dicevi, no, non mi addormento, ma al secondo no ti si chiudevano gli occhi. Come una specie di forza enorme, un peso come piombo ti tirava giù e già tu sprofondi e ti immergi. Il mondo affonda, il mondo nell'oscurità. E tu con lui?